Good morning, it's David Berry Green, DBGitalia. It's Wednesday 25th of September, 10 in the morning. It's a lovely, lovely morning, about 17 degrees Celsius. And I've come to Diego Conterno in Monforte, who are just finishing off their 2019 Langhe Nascetta harvest. Here's Stefano. Sì. Ciao Stefano. Ciao. E c'è anche Lorenzo. Ciao Lorenzo. Sorella. Sì, sorella. Ciao Stefano. Buongiorno. Buongiorno. Come stai? Tutto a posto? No, bene, bene. Prosegue la vendemmia. Sì, e alla fine 2019, com'è nata Ma come negli ultimi 2 o 3 finora, anni, finora. come negli ultimi 2 o 3 anni, è andata un pochettino difficile perché c'è stato sia caldo che tanta pioggia assieme. Ok, Però la qualità finale è molto interessante e soprattutto quest'anno c'è di nuovo la quantità, quindi si è potuto fare una buona vendemmia verde e fare una selezione molto accurata e positiva. ok. E oggi c'è Sì. il momento di vendemmiare la nascetta, Sì. faccio vedere un po' la nascetta, bella. Sì, questa è una vigna di 9 anni, Ok, quindi una vigna di 9 anni. facci vedere Siamo un po'. siamo esposti a ovest, Ok. quindi è una buona esposizione. Siamo su nella luce, sì, bella. una caratteristica del grappolo della nascetta è il fatto che è molto compatto, acini molto compatti e tendenzialmente grossi, quindi tendono a avere degli acini abbastanza grossi. Ok, e quanti avete un ettaro? No, No. un ettaro, no. No, 0,6, 6.000 metri. Ok, 6.000 metri, sì. poca nascette. roba. Sì, poca roba. Quante bottiglie? 4.000. 4.000 bottiglie. Posso 4.000. provarlo? Sì, sì. Wow, bello, È una polposo, no? Sì, una caratteristica interessante della vendemmia della nascetta è che siamo a fine settembre. Ok. Quindi la maturazione della nascetta è una maturazione semi-tardiva. Ok. Questo fa sì che l'uva abbia una massima estrazione dal terreno. Ok. È un po' una caratteristica differente dagli altri vitigni a bacca bianca, perché in questo momento la maggior parte di Chardonnay o Riesling o Arneis coltivato in Langa è già stato vendemmiato. Infatti Nascetta è diventato quasi come il bianco vitigno bacca bianco della Langhe. Si sta provando a farlo diventare il vitigno di riferimento. Nascetta has become the Langhe de facto Langhe white grape variety. Yes. We work for this. Ok, grazie tanto Stefano. E buona continuazione. Alla fine Nebbiolo sarà quando la vendiamo? Nebbiolo, allora molto probabilmente fine settimana Barbere e fine prossima settimana Nebbiolo. Ok, grazie. Ciao.